Bloccato dalla finanza, through the grapevines, graveyards, trova il trou, il truc du monde, non è mestieri, si taglia con la corda, si lega per la lama, passa il lungarno alla carraia, torna a scuola, biologia, si deve sempre tornare a scuola, alla biologia, alfa per alfa, occhio per nostalgia.